Passiamo ora a trattare, a pagina 17 del libro, quelli che sono i sistemi di numerazione anche diversi dal nostro sistema a base 10, cioè dal nostro sistema decimale e posizionale. Ricordo che all'inizio di questo modulo abbiamo appunto parlato del nostro sistema di numerazione decimale e posizionale, cioè decimale basato su potenze di 10, posizionale perché? Perché il 10 è la base, quindi le potenze di 10 sono la base dei pesi assegnati alle posizioni occupate dalle cifre. Vi ricordate che avevo posto come esempio il numero 7023 e l'avevo espresso in potenza di 10. 7023 era uguale a che cosa? 7 per 10 alla terza più 0 per 10 alla seconda più 2 per 10 alla 1 più 3 per 10 alla 0. D'accordo? Ecco qua come ho praticamente espresso il numero 7023 tramite il nostro sistema decimale posizionale, quindi in potenze di 10. Ogni cifra occupa una ben determinata posizione, ok? Le basi 10 sono le potenze di 10 sono basi dei pesi assegnati a queste posizioni occupate dalle nostre cifre. Va bene? 7023 è quasi sottinteso dire che è base 10, non si scrive, ma questo numero sarebbe scritto in questa base qua. Va bene? Base 10. Quanti sono i simboli utilizzati? I simboli utilizzati sono proprio 10 e sono le nostre cifre 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Va bene? Se andassimo a considerare un numero in base, supponiamo 3, ecco che i simboli utilizzati sarebbero 3, quindi lo 0, l'1 e il 2. Se parlassimo di base 8, i simboli utilizzati sarebbero 8, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. D'accordo? Ricordo anche che le basi sono superiori a 10, possono essere anche basi 11, base 12, eccetera, eccetera, fino alla base 16. È chiaro che le cifre sono solo 10, d'accordo? Quindi, facciamo un esempio. Per quanto riguarda la base 16, i simboli utilizzati, i primi 10 sono cifre numeriche. Ok? Gli altri 6 sono lettere A, B, C, D, E ed F. Questi sono i simboli utilizzati, va bene, per esprimere numeri in base 16. In tutto sono 16 simboli. Diventeranno 15 simboli fino per la base 15, 14 simboli per la base 14, 13 simboli per la base 13, 12 per la base 12, 11 per la base 11 e ci siamo. Abbiamo espresso anche le basi superiori a 10. Va bene? È importante, per esempio, la base 2. Perché è importante la base 2? Perché rappresenta il sistema di numerazione binario. Va bene? Nell'informatica il codice binario è utilizzato, estremamente utilizzato, come linguaggio macchina. Va bene? Quindi è utilizzato nel campo dei computer. Vogliamo, a titolo di esempio, rappresentare il numero 7 in base 10 come numero in base 3. Va bene? Perché dico questo? Perché è interessante operare quindi dei cambi di base, da base 10 a base diversa da 10 e viceversa, da base diversa da 10 a base 10. D'accordo?
7 in base 10, che cos'è? 7 in base 10 è semplicemente esprimendo il numero in base 3, quindi con potenze di 3, va bene, utilizzando potenze di 3, d'accordo? 7 in base 10 non è nient'altro che 2 per 3 alla 1, 2 per 3 alla 1 fa 6, più 1 per 3 alla 0. Vedete che anche questo è un sistema posizionale, perché le cifre viene segnato come posizione, un legame con la potenza della base, cioè base 3. Quindi questo numero lo esprimeremo come 21, anzi lo esprimeremo come 21, non come 21, attenzione, non lo possiamo chiamare 21 perché 21 è un tipico numero in base 10, lo chiamiamo come 21 in base 3, va bene? Questo è stato un conto abbastanza, come dire, veloce, rapido. È chiaro che per andare a effettuare dei cambi di base, ok, dobbiamo eseguire determinate operazioni. Allora, trasformiamo 22 in base 10 nel suo corrispettivo numero sempre in base 3. Utilizziamo questa base per fare gli esempi. D'accordo? Per esprimere 22 in base 10 nel suo corrispettivo numero in base 3, dobbiamo eseguire una serie di divisioni per 3. Allora, 22 diviso 3 è uguale a 7, attenzione, con il resto di 1. Ripeto lo schema, 22 diviso 3 è uguale a 7 con il resto di 1. D'accordo? 7 lo possiamo dividere per 3, sempre divisione con il resto, è uguale a 2 con il resto di 1. Attenzione, abbiamo ottenuto come quoziente un numero inferiore alla base. Mi fermo qui, non vado più avanti con il calcolo. Quindi 22 in base 10 sarà uguale a, le cifre le leggo in questa direzione, 2, 1, 1 in base 3. Infatti 2, 1, 1 in base 3 non è nient'altro che 2 per 3 alla seconda più 1 per 3 alla 1 più 1 per 3 alla 0. Fate il vostro conto e vedete che viene fuori proprio 22. D'accordo? Mi sono preparato anche un esempio. Se voglio convertire il 7023 in base 3, il calcolo è abbastanza lungo, fermiamoci un po' di pazienza, ma lo facciamo. Quel 7023 è proprio il numero che avevo utilizzato all'inizio per andare a rappresentare il sistema, per andare a, come dire, a evidenziare quella che è la funzione del sistema decimale posizionale. Il 7023 è quel numero che utilizziamo adesso per il cambio di base. Se vogliamo trasformare il 7023 da base 10 ancora a base 3. D'accordo? Per fare questo dobbiamo prendere il 7023 e cominciare a dividerlo per 3. 7023 diviso 3 uguale a 2341 con il resto di 1. 2341 diviso 3 è uguale a 780 con il resto di 1.
780 diviso 3 è uguale a 260 con il resto di 0. 260 diviso 3 è uguale a 86 con il resto di 2. 86 diviso 3 è uguale a 28 con il resto di 2. 28 diviso 3 è uguale a 9 con il resto di 1. Va bene? 9 diviso 3 è uguale a 3 con il resto di 0 e 3 diviso 3 è uguale a 1 con il resto di 0. Andiamo a leggere questo numero in base 3 e otteniamo in questa direzione, mi raccomando, 1 0 0 1, poi 2 2 0, 1 1 in base 3. Facciamo ora la verifica per vedere se il numero in base 3 che abbiamo ottenuto mi rappresenta proprio 7023 in base 10. Questo numero qui è esattamente uguale a 1 per 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 per 3 all'ottava, più 0 per 3 alla settima, più 0 per 3 alla sesta. Vedete come sto sfruttando il sistema posizionale, in base 3 posizionale, più 1 per 3 alla quinta, più 2 per 3 alla quarta, più 2 per 3 alla terza, più 0 per 3 alla seconda, più 1 per 3 alla 1, più 1 per 3 alla 0. Andiamo a fare un po' di calcoli. Bene. 3 all'ottava fa 6561, 6, 5, 6, 1, più, questo è 0, legge di annullamento del prodotto, questo è 0, legge di annullamento del prodotto, 1 per 3 alla quinta fa 243, 81 per 3, sarebbe, no? 3 alla quarta, 81 per 3, 243. Più 81 per 2, 3 alla quarta per 2, più 162, d'accordo? Più 27 per 2 fa 54, va bene? Legge di annullamento del prodotto 0 per 3 seconda, più 3, più 1. Fate un attimo il vostro conto, otterrete, d'accordo? Benissimo, perfetto. Otterrete 7023 in base 10. Va bene? Quindi questi esercizi è importante saperli fare da base 10 a base qualsiasi e da base qualsiasi a base 10. Il modulo sui numeri naturali con questo argomento è ufficialmente terminato.